Il senso dell'accoglienza, Catania accoglie con il simbolo della città di Catania, che è il simbolo di amicizia. Ebbene, la Dioffro un arancino è il segno per accogliere l'altro che arriva nella città di Catania. Una città che... Catania è il simbolo dell'accoglienza da anni. Fuori dalla logica di partito, ma in forma pacifista, viene qua a mostrare che la città di Catania è una città aperta e il porto di Catania è un portatore. Per dirle come le parole di Pericle, quali erano?